Ciao tifosi del Napoli, lasciate un like al video e iscrivetevi al canale per rimanere sempre informati sulle ultime novità del nostro club. Forza Napoli! Antonio Conte non vede l'ora di tornare in campo per dimostrare che il Napoli è pienamente concentrato sul campionato e sui prossimi impegni. Il mister ha sottolineato alcuni aspetti molto importanti. Su Lukaku ha dichiarato: «È un ragazzo che sente grande responsabilità, secondo me fin troppa. Gli dico di fare quello che sente perché lui comunque sposta gli equilibri. Lui inizia a star bene sia fisicamente che mentalmente, deve avere la mente libera e deve stare tranquilla. Deve fare quello che riesce meglio, gol, assist e giocare per i compagni. Lui è un giocatore generoso, fin troppo. Deve prendersi la responsabilità di essere leader». Il mister ha anche parlato di Billy Gilmour che sarà titolare contro l'Empoli. La sosta ci ha portato dei problemi. Lobotka è tornato con un problema al flessore. Non è un problema gravissimo, però bisogna affrontarlo e recuperare. Inevitabilmente dispiace perché si stava esprimendo a livelli molto alti. Al tempo stesso sarà l'occasione per vedere Gilmour. L'ho detto più volte che era uno di quelli che stavo penalizzando di più vedendo gli allenamenti. Siamo sereni ed ho sempre detto che per costruire squadre forti e durature per competere in questi 3 anni bisogna essere bravi a riempire le caselle con doppi titolari. Abbiamo appena iniziato. Dietro a Lobo c'è sicuramente uno forte. Dispiace, speriamo recuperi quanto prima, ma grande fiducia in Billy che dà garanzie. Poi ancora, se non ci fosse stato Gilmour sarebbe stato diverso. Avremmo avuto uno più forte fisicamente ma meno qualitativo o con meno personalità nel giocarla. Ma una squadra forte e ambiziosa deve nel tempo, non lo puoi fare subito, trovare sostituti. Nel caso di Lobo di un giocatore particolare, unico, perciò la scelta di Billy è stata ponderata. Siamo stati bravi e soprattutto lui è voluto venire. Ma non cambierà niente come organizzazione. Sono all'inizio della mia carriera da allenatore. Mi sento bene, ma ho ancora molto da imparare. Queste le parole di Cesc Fabregas in un'intervista esclusiva ai microfoni di Sport Mediaset. Se dovessi ispirarmi ai miei colleghi, rimarrei molto colpito da Simone Inzaghi che con il suo 3-5-2 riesce a dare vita ad un'anarchia incredibile, rendendolo realizzabile con il duro lavoro. D'altronde non posso non citare Ciaju Motta che, con la sua struttura, sta dando un approccio moderno al calcio italiano grazie anche all'inserimento dei difensori centrali. Ma chi saranno le squadre che lotteranno per lo scudetto secondo Fabregas? Queste le sue parole. Siamo ancora all'inizio, è presto, ma penso che la squadra più forte continui ad essere l'Inter, soprattutto perché, partita dopo partita, abbiamo visto che sarebbe molto semplice vincere lo scudetto. Lo sono anche il Napoli, che sarà lì con Antonio Conte, sa vincere uno scudetto e una Premier League. Vedremo gli altri. Qual è la tua opinione, tifosi del Napoli? Sei d'accordo o no? Lascia il tuo commento sul video e iscriviti al canale, grazie.